Casco Negozio Negozio Modificare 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 Bello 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 Invitare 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 Prestare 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 Portafortuna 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 Riga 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 Significare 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 Pesse Porto Pesse porto Pesse porto Pesse porto Pesse porto Casco Casco Negozio Negozio Modificare Modificare Bello Bello Invitare Invitare Prestare Prestare Portafortuna Riga Riga Significare Significare Passaporto Passaporto Veicolo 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 Introdurre Introdurre Giocattolo Giocattolo Tacchino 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 Posta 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 Bruciare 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 Rifiuto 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 Noi. Veicolo. Veicolo. Introdurre. Introdurre. Piangere. Piangere. Giocattolo. Giocattolo. Pecchino. Pecchino. Posta. Posta. Bruciare. Bruciare. Rifiuto. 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 Noi Maschio Saltare Saltare Mercato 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 Pianeta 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 Diligente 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 Come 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 Isola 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 Fretta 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 Nascondere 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 Pericoloso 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 Maschio Maschio Pericoloso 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 Pianeta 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 Diligente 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 Pericoloso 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 Nascondere Pericoloso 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 gettare soldato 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 generalmente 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 capo macchina al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori strada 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 il giro il giro buio buio cura cura gettare gettare soldato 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 generalmente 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 capo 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 macchina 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 al di fuori al di fuori al di fuori strada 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 come comunicare insieme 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 aereo aereo mattina fuoco messaggio nessuno comunicare avere avere insieme insieme su su aereo aereo fatto fatto mattina mattina fuoco fuoco messaggio messaggio fortuna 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 lungo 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 terra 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 direttore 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 ancora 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 classico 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 amico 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 regina rosa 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 città alt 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 fortuna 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 Lungo Terra Terra Direttore Direttore Ancora Classico Classico Amico Amico Regina Regina Rosa Rosa Altro Altro Drago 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 Bene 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 Dio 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 Asia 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 Io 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 Dio Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Biglietto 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 inventare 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 lato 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 piovoso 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 drago drago bene bene dio dio Asia io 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 space shuttle space shuttle biglietto biglietto inventare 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 lato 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 piovoso piovoso combat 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 combattente punto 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 dimenticare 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 cartone animato cartone animato torta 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 onesto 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 madre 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 come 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 dritto dritto combattimento combattente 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 anima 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 torta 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 anima dritto combattimento combattimento Simpatico Galleggiante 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 Vendere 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 Scusa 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 Salutare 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 Lezione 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 Catturare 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 Proprio Proprio Alimentazione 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 Plastica Simpatico Galleggiante Vendere Vendere Scusa Salutare Salutare Lezione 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 Catturare Catturare Proprio Proprio Alimentazione Alimentazione Plastica Plastica Vedere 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 Semplice Debole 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 Permettere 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 Moglie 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Squillare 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 Inquinare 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 Passaggio Taglia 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 Vedere Vedere Semplice Semplice Debole Debole Permettere Permettere Moglie A buon mercato A buon mercato Squillare Squillare Inquinare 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 Passaggio Passaggio Taglia Taglia Sentire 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 viaggio informazione cerchio cerchio la neve la neve futuro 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 volontario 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 attore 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere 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 sentire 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 viaggio viaggio attore informazione informazione cerchio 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 asci savior l'arte la neve spenni la neve Attore Essere d'accordo Essere Essere Scegliere Scegliere Giro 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 Uovo Uovo Ordine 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 Insetto Insetto Solitario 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 Costruire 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 Ventoso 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 Nulla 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 Scegliere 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 Ordine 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 Insetto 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 Raggiungere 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 Solitario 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 Costruire Costruire Ventoso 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 Nulla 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 Metà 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 Fortunato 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 Me stessa Me stessa Me stessa Me stessa Favola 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 Sottrarre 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 Incontro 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 Protecario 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 Nebbioso Nebbioso Ralligrare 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 Metà Fortunato Me stessa Favola Favola Sottrarre Sottrarre Incontro Differenza Differenza Protietario Protietario Nebbioso Nebbioso Ralligrare Ralligrare Stasera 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 Morbido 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 Avvocato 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 diventare Aquilone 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 Pilota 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 Mais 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 Parco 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 Cane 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 Astuccio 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 Stasera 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 Morbido Morbido Avvocato Avvocato Diventare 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 Aquilone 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 Comedi Un'ecco Fala Per 36 per lopio cane astuccio astuccio cercare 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 nevoso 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 pianista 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 pasto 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 sito web sito web sito web sito web obbedire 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 programmatore far cadere far cadere far cadere violento violento Violento. Albero. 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 Cercare. Cercare. Nevoso. Nevoso. Pianista. Pianista. Pasto. Pasto. Sito web. Sito web. Obbedire. Obbedire. Programmatore. Programmatore. Far cadere. Far cadere. Violento. Violento. Albero. Albero. Sembrare. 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 Sopra. sopra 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 ufficio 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 a partire dal a partire dal a partire dal coraggioso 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 lieto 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 povero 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 ricorda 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 clic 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 mite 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 sembrare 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 sopra sopra ufficio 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 Lieto, povero, povero, ricorda, ricorda, clic, clic. Unite, unite, importante, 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 raccogliere, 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 benvenuto, benvenuto, benvenuto. Opinione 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 Mostrare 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 Collegare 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 Perchè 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 Città Città Costoso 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 Bere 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 Import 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 weiß Simple Coursen benvenuto benvenuto opinione opinione mostrare mostrare collegare collegare perché perché città città costoso costoso bere bere cucinare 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 medicina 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 ciclo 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 rilassare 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 esame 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 Servizio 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 Freddo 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 Hanke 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 Bisogno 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 Mossa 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 Cucinare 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 Medicina Medicina Ciclo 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 Rilassare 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 Esame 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 Servizio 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 Ciclo Frendo F燭are Ciclo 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 vero? costruzione costruzione ciotola ciotola maestro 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 totale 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 ingegnere ingegnere personaggio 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 nuovo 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 sapone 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 vero? vero? costruzione costruzione ciotola ciotola Maestro Maestro Totale Totale Traffico Traffico Ingegnere Ingegnere Personaggio Personaggio Nuovo Nuovo Sapone Sapone Grafico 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 Senza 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 Strano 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 Natura Orecchio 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 Marrone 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 Angelo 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 Importa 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 Già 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 Simbolo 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 Grafico Grafico Senza Senza Strano Natura Natura Orecchio Marrone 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 Angelo Angelo Importa Importa Già Già Simbolo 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 Segreto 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 Ridere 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 vacanza inviare inviare capitale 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 passato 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 principale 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 pagare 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 asciutto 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 buco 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 segreto ridere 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 vacanza vacanza inviare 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 capitale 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 passato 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 principale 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 pagare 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 asciutto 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 buco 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 orgoglioso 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 nube Nube Lontano Lontano Scienziato Bottegaio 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 Sicuro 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 Lento Lento Genere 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 Venire Orgoglioso Nube Nube Lontano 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 Scienziato Scienziato Conti Bottegaio Bottegaio Conti Buon Sì A Bottegaio Genere Tenere Venire Intelligente Intelligente Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Partire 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 Scuotere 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 eccellente uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari angolo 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 notte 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 fresco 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 bianca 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 intelligente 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 tupazzo di neve tupazzo di neve partire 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 scuotere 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 eccellente eccellente uomo d'affare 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 fresco bianca bianca tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico presto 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 elettrico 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 scoprire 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 dipingere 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 attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale Pianta. Giù. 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 Luminosa. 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 Domanda. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Presto. Presto. Elettrico. Elettrico. Scoprire. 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 Dipingere. Dipingere. Attività commerciale. Attività commerciale. Pianta. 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 Giù. Giù. Luminosa. Luminosa. Domanda. Domanda. Davanti. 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 Nebbia. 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 Impostato. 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 Giallo. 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 Nel. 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 Scienza. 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 Marcatore. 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 Tu. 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 Pieno. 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 Luna. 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 Davanti. Davanti Nebbia Nebbia Impostato Impostato Giallo Giallo Nel Nel Scienza Scienza Marcatore Tu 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 Pieno Pieno Luna Luna Indiano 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 Signore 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 Ricco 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 Luci Luci del Sole Vincere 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 Febbre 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 Fumo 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 Gamba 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 Pochi. Impressionare. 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 Indiano. Indiano. Signore. Signore. Ricco. Ricco. Luci del sole. Luci del sole. Vincere. Vincere. Febbre. Febbre. Fumo. Fumo. Gamba. Gamba. Pochi. Pochi. Impressionare. Impressionare. Ragionare. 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 Chiaro. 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 Bloccare. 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 Cuore. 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 Cuore Immaginare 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 Poesia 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 Percento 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 Rettangolo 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 Cartolina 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 Ragionare Ragionare Chiaro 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 Bloccare Bloccare Cuore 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 Immaginare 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 Poesia Tuore Poesia Poesia % Percento Percento Rettangolo Rettangolo scivolare scivolare cartolina cartolina soleggiato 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 solino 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 posare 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 attività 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 coda coda quartiere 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 centro centro commerciale centro commerciale centro commerciale impiegato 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 rumore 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 forte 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 coppa mattino Attività Coda Coda Quartiere Centro commerciale Impiegato Rumore Forte Salute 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 I soldi I soldi I soldi Accadere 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 Programma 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 Per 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 Evento Evento Elettronico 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 Divestente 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 Ape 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 Salute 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 I soldi I soldi I soldi Accadere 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 elettronico elettronico divertente divertente ape cameriere cameriere conservare conservare vestito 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 caldo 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 giocare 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 a a a a a a riso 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 credere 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 assonnato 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 selvaggio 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 obiettivo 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 conservare conservare vestito vestito caldo caldo giocare giocare a a riso riso credere credere assonnato assonnato selvaggio selvaggio obiettivo obiettivo tomba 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 spingere tavola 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 perdere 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 Un altro Animale Animale Sinistra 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 Secchio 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 Nome Nome Chiesa Tomba Tomba Spingere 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 Tavola Tavola Perdere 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 Un altro Un altro Animale Animale Sinistra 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 Secchio Secchio Nome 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 Chiesa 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 Riciclare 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 Ghiglio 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 Cavallo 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 Speciale Spazio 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 Tutti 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 Sopravvivenza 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 Veloce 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 Grazie Grazie Riciclare Riciclare Ghiglio Ghiglio Dai un'occhiata Dai un'occhiata Cavallo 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 Speciale Speciale Spazio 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 Tutti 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 Sopravvivenza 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 Rapporto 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 Ritorno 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 Caccia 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 Parete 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 Blu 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 straniero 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 ciao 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 tredici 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 e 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 ritorno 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 caccia caccia e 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 forbici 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 fratello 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 aspetore ascolta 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 salvare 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 Calendario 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 Attraverso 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 Autista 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 Ragazzo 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 Avanti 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 Cielo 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 Rispetto Fratello Fratello Ascolta Ascolta Salvare Salvare Calendario Calendario Attraverso Attraverso Autista Autista Ragazzo Ragazzo Avanti Avanti Cielo Cielo Rispetto Rispetto Suggerire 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 Itinerario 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 Nato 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 Nuvoloso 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 Museo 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 Palla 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 roccia qui appena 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 suggerire suggerire itinerario nato nuvoloso mentre mentre museo museo palla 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 roccia roccia qui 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 appena appena esempio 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 biblioteca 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 difficile difficile nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze animale popolare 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 polare popolare danno Danno Intelligente Grande Ambiente Elemosinare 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 Esempio Esempio Biblioteca Biblioteca Difficile Difficile Nelle vicinanze Nelle vicinanze Popolare Popolare Danno Danno Intelligente Intelligente Grande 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 Ambiente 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 Elemosinare Elemosinare Indicative In Durante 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 famoso preferito preferito la minestra la minestra la minestra fa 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 mezzo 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 luce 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 presto presto classe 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 durante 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 famoso famoso preferito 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 la minestra la minestra la minestra la minestra fa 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 mezzo Mezzo Luce Luce Temperatura Temperatura Presto Presto Classe Qualche volta Qualche volta Miele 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 Ferrovia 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 Storico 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 Sicurezza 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 Studia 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 Storico Storico Chico Storico Chico Storico Sì Fol乃 Posto Mettere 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 Telescopio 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 Qualche volta Qualche volta Miele Miele Ferrovia Ferrovia Storico Storico Sicurezza Sicurezza Studia Studia Stupefacente Stupefacente Posto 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 Mettere Mettere Telescopio Telescopio Stupefacente Storico Storico Poco Tei Storico Poco